Devo tornare a Lost Lake, verso nord. Devo salvare Boozer e salvare Ricky. Iron Mike. Posso salvare Sarah? Posso aiutare... Devo tornare a Lost Lake, verso nord. Devo salvare Boozer e salvare Ricky. Iron Mike. Posso salvare Sarah? Non posso aiutare lei, ma posso salvare loro. Mi dispiace, Sarah. Mi dispiace. Ma io non mi arrendo. Troverò il modo, troverò il modo, troverò il modo. Per dirlo sul Dio, per fronte a te. Devo andare a nord e seguire la morte. Santi, amore è libera, sì. È la via più diretta. Forte, dai piedi! Santi, di qua. Direzione nord. Presidio, guarda. Questo non c'era prima. Non c'era prima. Lanciagli una granata! Dio, santo! Devo ricaricare. Prendi questa! Mi ha preso! Ehi, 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 a St. John! Non ci spavarmi a vista! Ricarico! Santo, ehi, a St. John! Non ci muove, avviciniamoci! Ok. Non ci spaviamo, non ci spaviamo! FMI... Mi so detto! FDIAMOLO! HAH! Uaaaaargh! Ah! Presidio. Malda. Questo non c'era prima. Non posso aggirarlo. Forza entra! Non posso aggirlo. Non posso aggirarlo. Un presidio. Malda! Questo non c'era prima. Non posso aggirarlo. Grazie a tutti. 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 Soldato a terra! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ok, è andato. Restano poche munizioni. Grazie a tutti. Potrebbe servirmi. Ok. Potrebbe servirmi. Grazie a tutti. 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 Sono finiti. Sono finiti. Sono finiti. Grazie a tutti. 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 a tutti.